Forza! Bravo! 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 Non giocare mai al calcio! Bravo! Non giocare mai al calcio! Non giocare mai! Guarda se vuoi! Ma non ci giocare! Perché? Eh? Perché se no finisci come ho finito io che oggi non è finito la corsa! Quella! Bravo! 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 Non può finire la malattia mia che è... Bravo! Bravo, bravo! Eh, un altro punto dentro... Ho sbagliato... All'è, Michel! Bravo! Forza, Fabio! Fabio! Bravo! Bravo! Iris! Bravo! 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 Bravo!